Benvenuti su Gimme Wine, degustiamo Müller Turgau IGT 3 Venezia dell'azienda Pekolbo Inn. Passiamo alla degustazione e subito partiamo con l'esame visivo che appunto ci presenta questo vino e questo colore giallo paglierino molto netto e deciso. Al naso. Al naso questo vino ha un bouquet molto interessante. Ci sono fiori e frutti come ad esempio una buona mela e anche dei sentori agrumati. In bocca. Bocca l'acidità è molto presente arriva poi successivamente anche una buona sapidità che avvolge il palato, una buona persistenza e un buon finale di bocca. È un vino che avvenirei perfettamente a secondi piatti di pesce.